Una figlia è dura, veramente dura. Corro come una matta dalla mattina alla sera. Vorrei darle più tempo, ma non ci riesco. Spesso mi sento anche inadeguata. Ti capisco. Vabbè, ma non è tutto così nero, eh. Perché poi quando Penelope mi abbraccia e mi dice sei la mamma più forte del mondo, io mi sento felice. Ma felice veramente. Ma felice, felice, felice. Ma tu ti senti mai felice, felice, felice? Felice, felice, felice. No.